Dimmi se sei un uomo, vero, pistolero Ciao amore Andò che bello toccarti da te Dai amore, cazzo Rimettiti presto, così tocchiamo insieme Bello Intiamo? Intiamo tantissimo, cacca Come cacca? Cacca Uhuhuh We are living found in a daily bad ways Based on praise in the rest to care and share Cutting all along Amore Come sta andando l'allenamento, patata? Va bene, bene Ok Se hai bisogno di qualcosa fammi sapere Sì, sì, sì Avevo fatti pure le foto La tua sonneria è Whistle di Floraida? Sì Ok Grazie a tutti Grazie a tutti